un uomo disarcionato da un cavallo imbizzarrito che fugge. E poi cani, altri cavalli e uomini che sembrano opporsi alla furia di un vento invisibile. Qualcuno sta male. E ancora carrozze, lanciate non verso qualcosa, ma in fuga da qualcosa. Un'umanità dagli occhi sbarrati dal terrore che cerca disperatamente riparo da una forza superiore. Una mandria che chissà quale evento improvviso ha liberato da qualche recinto fugge dai suoi mandriani. Altre ombre che fanno indovinare l'esodo imprevisto e impaurito di una colonna di sfollati con masserizie al seguito che corrono per la vita, consapevoli che ogni attimo può essere sopravvivenza o morte. Sullo sfondo un bosco, o forse un borgo, che non è più un riparo per nessuno. Cerco la causa di questa improvvisa apocalisse. Nulla mi racconta la terra. Cerco nel cielo. Nulla. No, anzi, una forma imprevista tra le nuvole. La seguo. Nel cielo si disegna un essere misterioso, gigantesco. È un enorme corpo nudo che appartiene ad un colosso dalla lunga barba incolta. Un corpo immane che abita il cielo e lo aizza ora con i suoi pugni chiusi e i suoi occhi chiusi dalla furia. Questo essere mostruoso che governa gli elementi deve essere la maestosa potenza della natura che si sta riappropriando del suo trono, che sta restituendo in un attimo all'uomo il suo rango di piccola scimmia presuntuosa e troppo ambiziosa. Eccola, la forza della natura. Quella forza che sempre più spesso l'uomo sfida, provoca, infastidisce, asfissia con i suoi miasmi, sfrutta e degrada in ogni modo, senza rispetto. Una natura che l'uomo chiama a reagire, dimenticando ogni volta che un solo ruggito di questo gigante irritato fa migliaia di vittime in un attimo. Quanta sofferenza nasce dalla presunzione e quante volte pagano gli incolpevoli, gli inconsapevoli, quelli che altri uomini sfruttano e condannano ad essere le prime vittime di questi disastri. Il genere umano e la sua ingordigia hanno distrutto l'equilibrio con l'ambiente. Sarà difficile salvare l'umanità dalla furia della natura, dalla cattiveria degli uomini avidi e dall'indifferenza di chi davanti alle calamità guarda altrove, facendo finta che l'ira di quello che fino a ieri era un gigante buono, semplicemente non lo riguardi.